io davvero, davvero, realmente, sincero, a cuore aperto, ma il Napoli spende anche oltre 20 milioni per quello che teoricamente è il secondo portiere. Dopo aver preso praticamente un giocatore per ogni ruolo, non è finita qua perché manca ancora il terzino destro, e manca, e guai a non accontentarlo a Conte, e lo prenderanno. Ma sai che c'è anche 20 milioni per il secondo portiere? Oltre 20, poi andiamo nei dettagli. Che fai? Non li spendi? Certo che li spendi. Mamma mia, il Napoli quest'anno sono fuori categoria, fuori scala. Sono fuori scala. E secondo me viene davvero responsabilizzato adesso Conte, che dovrà far quadrare tutto, perché cioè se l'anno scorso si poteva discutere sul fatto preso la squadra dal 10° posto, bla bla bla, nostro obiettivo è... Quest'anno veramente i discorsi quest'anno stanno a zero, perché un lavoro enorme da parte della dirigenza napoletana, e quando parlo di dirigenza parlo nella fattispecie del presidente, dell'imprenditore Aurelio De Laurentiis. C'è poco da andargli a dire a quel signore là, veramente, veramente poco. Ne dobbiamo parlare, così come allegherò anche altri argomenti, quindi una sorta anche di, nella parte 2, una sorta di carrellata, perché sono tante le cose da dire, lo scambio dei terzini, ormai non si chiamano più terzini, quinti, esterni, chiamatelo un po' come vi pare, Gio Mario, Alberto Costa, anche questo mi ha spiazzato, Bangolà ceduto, non ne ho proprio discusso di Bangolà, una cosa fatemela dire. Le dichiarazioni di Cialanoglu, e forse un gong a Torino, queste cosine le dobbiamo un po' dire. Datemi un po' di tempo, ci arriviamo. Prima, come al solito, un paio di robette veloce. Se questi contenuti in qualche modo vi piacciono, lasciate il like, perché è praticamente d'obbligo, altrimenti l'algoritmo, come al solito, ci sbeffeggia, ecco, ci ride appresso. E noi cerchiamo di zittirlo a suon di pollicioni. Se volete, ovviamente date anche hype, ma ad ogni modo vi prego, oddio, vi prego, un po' troppo implorante, non va bene, però se volete supportatemi continuando a iscrivervi su YouTube, seguirmi anche su Facebook se volete, o su vari profili social, TikTok, ok. E, ad ogni modo, grazie per il vostro immancabile, sempre continuo supporto. Ovviamente, se volete, din don, attivate anche la campanella. Basta, scusate, fatelo. Vi ammorbo, magari vi rompo le scatole, fatelo così mi zittite, grazie. Allora, sì, Milinkovic-Savic, come vi dicevo, Milinkovic-Savic passerà dal Toro a Napoli a titolo definitivo, quei partenopei che verseranno nelle casse piemontesi 22,5 milioni. Se andiamo nello specifico, 21,5 comprensivi del contributo solidarietà, a cui si unisce un milione utile a dilazionare i pagamenti. Io non ci capisco una mazza di fidanza. 22 milioni e mezzo, ecco. 22 milioni e mezzo sono tanti bei soldini, sono tanti bei soldini, perché poi ripeto si sommano a quelli di Beochema, a quello di Lucca che non te l'hanno regalato di certo, comunque al pacchetto De Bruyne che seppur preso a zero comunque comprenderà un ingaggio, commissione, le solite cose, e, come si chiama? Come si chiama? Noah Lang, e me ne perdo sicuramente anche qualcun altro, magari. E ci aggiungo al nuovo obiettivo, perché ribadisco, oltre al terzino, mi sono dimenticato che Conte vuole almeno un altro esterno davanti, e quindi, come ci fa sapere Matteo Moretto, il Napoli sta offrendo, è arrivato tra parte fissa, tra bonus, tra prestito, obbligo di riscatto e bonus, è arrivato a 40 milioni. Ha offerto 40 milioni al, al Bologna per Ndoye. Ragazzi, quindi veramente si vanno forse a toccare i 200 milioni, eh.
si vanno a toccare i 200 milioni forse, non lo so, poi mi devo mettere a tavolino e fare i conticini, ma stiamo parlando di cifre, ripeto, per la Serie A sono cifre fuori scala quelle che sta versando e gli investimenti che sta facendo De Laurentiis, che è sempre accusato di fare i soldi col Napoli, ragazzi, poche chiacchiere, l'ho già detto tante volte, De Laurentiis sta facendo qualcosa di incredibile, adesso ribadisco la palla passerà poi all'allenatore che davanti a tutti questi investimenti c'è poco poi da discutere, no? È il discorso che facevo un po' all'Inter, il primo Conte all'Inter, no? Di cui si parlava dell'allenatore, sì, però io mi ricordo anche che lì furono investiti 200-250 milioni, è l'unica volta prima del crollo, ahimè, di Suning per vicende note che conosciamo tutte, ma ci furono degli investimenti importanti. Ecco, se c'è una cosa in cui secondo me non è seconda nessuno Conte nel farsi comprare i giocatori, cioè è una cosa incredibile. Quando la prima, ragazzi, la prima cosa che vi ho detto, quando Conte è rimasto al Napoli, cosa vi ho detto? Cosa vuol dire? Significa che gli prenderanno tutto quello che vuole. Significa che Conte, rispetto a tutte le altre squadre di Serie A che sono state lì, no, a sondare, a vedere, a valutare, significa che il Napoli è quello che gli offre di più. Scusate se la trovate magari poco romantica, detta così, ma per me, ripeto, parere personale, è andata proprio così e lo stiamo vedendo. Stiamo vedendo un lavoro enorme. In uscita per il Napoli, Siringonghe al Torino per prestito oneroso di 1 milione. C'è il diritto di riscatto fissato a 17. Io, il Toro che caccia fuori 17 milioni l'anno prossimo soltanto se Ngonghe veramente farà un'annata clamorosa. Vediamo, perché no, magari io glielo auguro, però sta lì e il Torino anche a vedere se riesce con Elmas ed Elmas, ragazzi, quando è arrivato ha fatto dalla differenza, quindi figuratevi un po' cosa dovrà fare ehm, per riscattare Ngong, no? Cosa dovrà dimostrare. Andiamo al discorso Bangula, ceduto, discorso Bangula, operazione a titolo definitivo, operazione da 10 milioni più 2 di bonus, pagabile innanzitutto in 4 esercizi, quindi anche con calma, in tranquillità. Quindi Bangula se ne va al Werder Brema. Per me con 10-12 milioni oggi non ci compri nulla, non ci compri nulla, forse l'acqua al distributore, ovviamente sto estremizzando. Quindi questo ragazzo che l'anno scorso ha fatto una prima parte stagionale ottima direi, ragazzo del 2004, 21 anni, oggi se fai una scorreggia vali 20 milioni. La Juventus che se ne priva per 10 più 2 di bonus, non so se è facilmente o difficilmente raggiungibile, mettiamo 12. Ragazzi, per me è una cessione che non lo so, è vero che questi fondi servono a finanziare magari poi, forse credo poi altri giocatori in entrata, non lo so, ma se devi vendere devi vendere bene, perché Bangula secondo me è un ottimo prospetto, è un ottimo talento e io francamente lo trovo, ribadisco, per quelli che sono i prezzi oggi, lo trovo un prezzo secondo me leggermente al di sotto, ecco, almeno quei 15-16 milioni dico, dovevano strapparli, almeno. Parere mio, ovviamente, che vale quel che vale. Andiamo avanti perché gli argomenti ancora sono tanti, perché poi devo parlare anche di Cialanoglu, ragazzi, che forse si è chiuso definitivamente il tormentone Cialanoglu. Sempre a tema Juventus, c'è stato oggi, sorprendentemente, perché l'hanno lanciata, se non sbaglio, soltanto ieri la notizia, e quindi nel giro di poco si è subito arrivato al sodo, al dunque. Questo scambio tra Porto e Juventus, tra il giocatore appunto portoghese João Mario, portoghese sì, gioca nel Porto, ma penso sì, portoghese, tra l'altro con la nazionale portoghese ce l'ha qualche presenza. Sì, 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 c'ha tre presenze. C'ha tre presenze. Ehm, Questo giocatore del Porto, valutato 12 milioni, va alla Juventus, mentre al Porto va Alberto Costa, che è stato valutato 15 più 1 di bonus. La stessa Juventus pagò a Alberto Costa 12,5 più 2,5 di bonus, che non so se poi sono scattati o meno.
e fa questo scambio qua che, vi dico la verità, mi sorprende. Mi sorprende. Gio Mario, giocatore più giocatore pronto. Giocatore pronto, classe 2000, 25 anni, ha giocato le 3 partite del mondiale per club, tutto, non ha perso nulla. Tante presenze tra la Liga portoghese e l'Europa League, giocatore sicuramente affidabile, affidabilissimo. Però Alberto Costa, io vi dico la verità, è vero che non aveva ingranato e tutto, però io nel mondiale per club l'ho visto protagonista. Anzi, ho visto uno di quei giocatori in crescita, Alberto Costa, tant'è che le ha giocate, se non sbaglio, praticamente tutte le partite. Io non so, la Juventus ne ha fatte 4, se non sbaglio, e infatti qui mi porta a 4 presenze e 310 minuti. Cioè, se nel campionato in Serie A aveva collezionato 352 minuti, soltanto nel mondiale per il club colleziona 310 minuti con 4 presenze. Pensate un po' voi. Perciò io, francamente, non me la. Per me è una notizia anche questa abbastanza stranita. Sembrava che ci stesse puntando Tudor e. Boh, vi dico, boh, anche questa per me è un punto interrogativo. Chiudo con Cialanoglu che toglie i dubbi, qui viene titolato così, resta all'Inter con Lautaro, ho già parlato, nessun problema. Vado nello specifico. Il polpaccio è ok, la mia vacanza è stata non facile, eravamo già in contatto sempre con la società, ho fatto tutta la preparazione lì e sono tornato nella migliore condizione, sono contento di essere tornato, mi mancava l'Inter, ora sono pronto. Succede ogni anno, questa volta un po' di più. Io non ho detto niente, volevo aspettare di tornare qua per parlare anche per i tifosi. Sono contento, sono un giocatore dell'Inter e ho detto sempre di voler continuare qui. No, non hai detto sempre di voler continuare qui. C'è un tuo post Instagram, un tuo a Cannes. So che non seguirai il video, ma c'è un tuo posto, sì, un post Instagram in cui dici futuro vedremo. No, se volevi restare, dici futuro rimango, voglio sempre rimanere, punto. No, quindi sono contento perché poi dice ho parlato con Lautaro, siamo professionisti, tutto chiarito, non c'è problema, quando torna il capitano lo abbracciamo e basta, ora sta in vacanze, giusto così, eravamo pieni con la testa, ora siamo tutti rilassati. Questo mi porta a pensare che davvero adesso siamo nelle condizioni che lui in qualche modo voglia un po' anche ricucire per rimanere all'Inter. Però è un mese che di Akan si parla soltanto in uscita. Lui ha sempre alimentato le voci in uscita. Quindi quello so contento che con queste parole fa capire che c'è la volontà di voler ricucire, di ricomporre e in qualche modo dicendo così significa che anche se ti vendono, magari non ti svendono, ecco, non ti svendono per 10 milioni, che tra l'altro forse è l'unica offerta seria che è arrivata a Cialanoglu, che questo è il punto. Il punto è che poi di offerte concrete a Cialanoglu non sono mai arrivate. Lo stesso chi era? Maurotto Orsilio che l'altro giorno diceva sì, ma si parlano qua di fantomatiche offerte, ma non arriva niente. E questo è il discorso. Perciò oggi Cialanoglu dice questo, perché poi di offerte di ciccia no, non ce n'è stata e non essendoci la ciccia deve rimanere. Quindi cosa vuoi che ti dica oggi Cialanoglu? No, che la sua intenzione era di andare via e altro. Quindi bene così, nel senso che bene così, cioè, però non siamo tonti, ecco. Almeno io non mi considero tale, poi ci mancherebbe, ognuno può credere a quello che gli pare, anche agli asini che volano, perché no? In un mondo fantasioso tutto è possibile. Vediamo, però questo significa secondo me che alla fine Ciala rimane, ripeto, non per sua volontà, per il semplice fatto che poi di offerte concrete non sono mai arrivate, anche lo stesso Fenerbahce sembrava volenteroso, ma poi di offerte nulla. Da altri campionati neanche a parlarne, per cui gioco forza, c'è poco da essere scontenti e poco da mostrare mal di pancia, ecco. Però nessun FS, eh? Nessun FS. Va bene, signori miei, fatemi sapere cosa ne pensate voi. Siamo andati anche forse un po' lunghi, fa caldissimo, caldo. Fatemi sapere un po' voi su tutte le notizie trattate. Un grande abbraccio. Daneschi.